Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala, la preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allora, cari fratelli, abbiamo detto il popolo, la regina di Bilqis, del Yemen, era molto, cioè una regina, era un regno che possedeva un regno di un esercito più potente di quei tempi, perciò vengono sfidati dal profeta Salomone. Cioè, il profeta Salomone per loro era una cosa sconosciuta, cari fratelli. Allora la regina Bilqis, quando ha ricevuto, cari fratelli, questa lettera, dove Salomone disse, come si chiama, infatti lei ha detto: "O popolo mio, datemi un parere", perché lei era una donna saggia, cari fratelli, prendeva, anche se lei era più intelligente, abbiamo detto, del suo popolo, però chiedeva, cari fratelli, il parere. Allora, cari fratelli, qui impariamo anche una cosa, che uno anche deve sempre chiedere il parere, anche se tu sei, come si chiama, per esempio, responsabile su qualcuno, o sei responsabile nella tua famiglia, devi sempre, cioè, qui impariamo, cari fratelli, a chiedere i pareri tra di noi, perché anche se uno sa delle volte, ma il parere, nella riunione, cari fratelli, c'è una benedizione. Infatti noi musulmani, cari fratelli, Allah subhanahu wa ta'ala ha dato la sura della shura, la sura della riunione. C'è una sura della riunione che bisogna fare, come si chiama, noi dobbiamo imparare nella nostra vita, cari fratelli, a fare, come si chiama, prendere il parere, anche nella nostra vita fare la riunione, cari fratelli. Cioè fare ashura, quello che intendo dire con l'ashura vuol dire dove si chiede, io chiedo il mio parere, anche nella vita, la nostra vita, non dobbiamo dare la nostra vita così senza niente, no, bisogna sempre usare, cari fratelli, il pensiero, bisogna sempre chiedere le idee, per esempio io sono responsabile sulla mia famiglia, ma faccio sempre una riunione con loro, imparo, infatti nell'Islam si impara, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam c'è un detto dove dice: non sarà perduto chi fa, come si chiama, chi prende il consiglio, chi prende, come si chiama, chi si fa consigliare, chi prende il parere, ma khaba man istakhara wa la nadima man istashara, non sarà mai, come si chiama, chi prende il parere. Allora qui, cari fratelli, vedete chi ha salvato questa regina, il suo parere, cari fratelli. Capito? Vedete, cari fratelli, questa regina chiede il parere del suo popolo, anche se il suo popolo non sono alla sua altezza, però lei, cari fratelli, questo parere l'ha fatta guidare, cari fratelli, anche se loro non erano degni, non erano un popolo, hanno la forza, erano uomini di forza, ma non avevano, cari fratelli, la saggezza, la decisione sulle cose. Infatti loro gli hanno detto: fai tu. Infatti loro gli hanno detto: noi siamo un popolo forti. Intendono, vuol dire che se tu vuoi la forza, se la guerra, noi siamo disponibili a fare la guerra con questo regno, con questo altro re. Però, come si chiama, vogliono dire, però il parere rimane a te. Allora la decisione totale rimane a te. Allora, cari fratelli, io volevo solo dare dei punti che qui, vedete che questa regina che ha questa saggezza e ha tutto questo, ha chiesto il parere. Che tanti oggi, cari fratelli, non fanno una riunione nella loro vita. Anche i musulmani, anche tanti nella vita, non dice: io a casa, sono io che comando, non devo dare retta a nessuno. Però, cari fratelli, fare la shura e imparare a fare la riunione, a chiedere i pareri, delle volte
si trovano dei pareri migliori, cari fratelli. Anche un bambino, anche un ragazzo ti può dare un parere che tu non hai. Non sottovalutiamo questa cosa, cari fratelli. Imparare, infatti anche nell'epoca del profeta Muhammad, dei seguaci del profeta Muhammad, anche nell'epoca del profeta Muhammad stesso, che è un profeta, chiedeva il parere. Ditemi i vostri pareri. Il profeta diceva ai suoi seguaci, ditemi i vostri pareri. Ditemi i vostri pareri. Lui non ha bisogno del parere, non ha bisogno di fare la riunione con loro, però ci insegna, cari fratelli, che noi dobbiamo usare la mente, perché a noi il Signore ha dato la mente all'uomo, ha dato il cervello all'uomo. Allora la riunione, cari fratelli, ha una cosa importante nella vita, la riunione. È importante. Come noi, cari fratelli, che non andiamo, il musulmano non va nella sua vita così, il musulmano non va nella sua vita, cari fratelli, così, cari fratelli, senza, come si chiama, va nella vita così, senza decisione, senza pareri, senza che la vita non sia una vita, il musulmano deve, in tutte le cose deve andare ordinato, cari fratelli. Anche nella vita, cari fratelli, vedete tutte queste ditte che vanno nel mondo, tutti fanno la riunione, non c'è una ditta che non fa la riunione. Perché fanno la riunione, cari fratelli? Fanno una riunione, così il loro commercio deve andare avanti. Allora ci siedono i responsabili e parlano della loro attività, così vedono se questa attività va bene o non va bene. Cari fratelli, anche noi nella nostra religione dobbiamo imparare a fare la riunione. Anche noi nella nostra vita quotidiana di famiglia dobbiamo imparare a fare la riunione. In tutte le cose, perché nella riunione c'è la benedizione di Allah subhanahu wa ta'ala. Si riuniscono il marito e la moglie, anche con i figli. Cosa dobbiamo fare? Come si chiama? Dobbiamo partire. Come dobbiamo partire? Sto facendo un esempio, cari fratelli. Ogni cosa che dobbiamo fare nella nostra vita, ci sediamo, facciamo la riunione, cari fratelli, e troviamo il parere giusto, il parere, riunendo queste idee, chiedendo, si trova un parere migliore, cari fratelli. Io mi sono fermato su questo punto, cari fratelli, così vogliamo imparare anche questa cosa qua, che questa cosa qua tanti musulmani non la fanno, non fanno la riunione, vanno così, senza, come si chiama, ognuno fa le sue cose da solo, senza chiedere, senza niente, infatti andiamo in un mondo disordinato, perché ognuno fa il suo pensiero. Non c'è la riunione, cari fratelli, non c'è la riunione. Nella riunione c'è il baraka, c'è la benedizione di Allah subhanahu wa ta'ala. Allora come, cari fratelli, noi ritorniamo a fare questa sunna della riunione, ritorniamo a fare che noi abbiamo nel Corano la sura della riunione, cari fratelli. Una cosa molto importante nell'Islam, che i musulmani devono fare la riunione anche sulla loro religione, tutte le cose, come dobbiamo fare, come qua, come là, si siedono, si parlano, anche nelle case bisogna fare la riunione, cari fratelli. Vedete, cari fratelli, questa qua, una regina chiede il parere del suo popolo, anche che il suo popolo non era un popolo, come si chiama, non erano saggi la sua altezza, cari fratelli. E lei aveva il potere anche di non decidere, di non chiedere niente a lei, perché lei è una regina, cari fratelli. Io mi sono fermato per spiegare, cari fratelli, questo punto. Chi non ha capito qualcosa in questo punto lo rispieghiamo, inshallah, piano piano. Allora, cari fratelli, questa regina prende la decisione, ha detto ha detto, io vorrei mandare, un regalo a questo re. Vorrei mandare un regalo. E poi lei aveva detto al suo popolo, i re quando entrano in una città la rovinano e prendono la gente di livello alto, lo umiliano. Allora lei ha detto, e così fanno, allora lei ha detto il mio parere, vorrei
ho pensato di mandare a lui un regalo, di fare a lui un regalo. Allora, cari fratelli, qui ci fermiamo in questo punto. Chi non ha capito qualcosa su questa lezione, o magari nel mio parlato povero di lingua italiana, cari fratelli, lo rispieghiamo, inshallah, spieghiamo le cose che non abbiamo capito o qualcosa, vogliamo, inshallah, la vostra partecipazione. Vi ringrazio, inshallah, vi ringrazio ad Allah subhanahu wa ta'ala prima. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين